Una superstar finta e due allo star, contro tre superstar. Bene, bene, bene. Ma così, eh? Attrapassamme così. Bank! La portapalla è lungo, eh? Curioso. Eh? Non manca a far così, però dai, ma che cazzo... Ma che azioni sono? Prendi palla e vai tutta a dritto. Io faccio una roba del genere e la perdo dopo mezzo secondo. Bank! Ci sei? Bravo. Che è? Come la perdo? Sto fatto poi che uno prende l'imbalzo e te la strappano dalle mani è una roba che solo su sto gioco lo vedi, perché... Cioè, non è che uno... No? C'è roba tua. Non so, io... Mi sembrava fermo, neanche quadrato ha spammato, non ha fatto niente. Era fermo immobile e io ho sbagliato la loop. Ma guarda tu brutto e ho sbagliato la loop. Andiamo da dove va. Ancora non ho capito come giocano questi, eh? C'hanno due lunghi che vanno dentro, schiacciano a caso. E il mio che non ho capito cos'è. Che perza è? Sì, sono dentro. Strappano dalle mani a me, così. Ma che è? Ma che è? A me non frega niente. Anche da due, cioè, me lo prendo il canestro da due. No, mai. Anche questi stanno a fare un casino. No, la verde. Mi sto a far prendere in giro. Basta! Bravo. Non ho capito, te che devi fare... Ah, schiacci pure te a caso, eh. Perfetto. Ho il centro che da quando... Cioè, da... Dopo i tre errori non me la passa più. Ma passa solo a lui. E fai bene, tra l'altro. Le loop se le fa a lui escono, se le faccio io invece no. Guarda il mio. Ma dove vai, oh? Comunque questa palla che non riesco a prendere è qualcosa di incredibile. Eh, pure questa. Vabbè. Vieni qui, vieni qui, sono l'ominato, vieni in bravo. No, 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 ancora no. Bang! Vaffanculo. Ma è ritardissimo, lo sento veramente che... Non lo prenderò mai e rilascio. Uh, bel taglio. Tira. Ma che c'ho? Due penetratori di squadra. Ma anche un bis. Non è verde? Entra mai? Bravo. Comunque questo qui che c'ho io, è un centro, credo. Che bello alto. Non è un ala grande. Cazzuto però, cazzuto, è 2,21. Sì, ma sta più su però. Eh. Non sta dentro il canestro sotto. Non è verde? Raga, me lagga. Io non so. Lo sento diverso. Lo sento macchinoso. Lo sento... Che parte dopo rilascio. Cioè, è un crimine. Non posso vedere live mentre gioco. Pazzesco. Non è verde? Non è verde? Che puttana. Dio santo. Eh, ma è un problema, cazzo. Se non posso vedere live mentre gioco è un problema. Non è verde? No, ma non posso dire... Che palla. Era bella chiuderla così. Bank. Bank. C'ho il lungo. Che è un alo polivalente. C'è tutto sto spaziettino. Non è verde? Palle. Calma, calma, calma. Non vi agitate. State calmi. Sì, roba tua. Bravo. Io capisco l'uno contro uno, ma... Chiudimela. No. Uff. Come raddoppiate, maledetti. Ancora? Torna, torna. Andiamo, andiamo. Mai. Bank. Allora? Dove va? Ok. Ah, sono dietro. Vado. Vieni, vieni qui, vieni qui, vieni qui. Bank. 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 Non è verde? No, cazzo, con l'impedo. Ora sì. Bank. Chiudate, vai. Sì, roba tua. Bravo. Bank. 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 Bank.